Cara amica mia, lo sapevo che non saresti venuta a salutarmi. Ho imparato a conoscerti ormai. So che fai di tutto per evitare momenti dolorosi. Per questo mi hai trattata così male l'ultima volta. È umano, lo capisco. E non ti porto rancore. E allora ti lascio io un saluto, sincero, senza ombre, come merita la nostra storia. Un saluto e un piccolo regalo. Tu me ne hai fatto uno impagabile. Mi hai dato la forza e il coraggio di iniziare una nuova vita con mia figlia. Io ricambio con un consiglio spassionato dal cuore. Non rinunciare mai alla ricerca della felicità, Marina. Da quando l'unico vero amore della tua vita, Roberto, ti ha ferita e delusa, tu hai cercato solo storie destinate al fallimento. Prima Flavio, poi me. Passioni senza speranza, per convincerti che l'amore non esiste, non per te. Ora parto con Ilaria e sono serena. Spero di rincontrarti un giorno e scoprire che nel frattempo ti sei concessa la possibilità di essere una donna felice. Non abbia paura, non ho cattiva intenzione. Esca immediatamente dalla mia macchina! Non posso, veramente, le sto chiedendo di partire e di portarmi subito via. Prendi l'ombrello, no? Sennò come ci arrivi alla dipendenza? No, no, non ti preoccupare. A me mi preoccupo invece, insisto. Me lo riporti quando vieni a ballare. Così ti costringo a tornare e io ti rivedo. Bella, raffinata, passionale. Ferdinand, dici qualcosa. Una femmina così speciale tiene pure un sacco di soldi. Quanto ti sei fatto pagare questa volta? Rizzo ti sta solamente usando. Mi sta usando? Ma cosa stai dicendo? Dico solo che tu sei una delle tante donne che lui frequenta. Marina, Rizzo fa il gigolò. Alla prossima. Tu credi che sia qui perché mi fai bene? E allora perché? Domani ti sposi, dovresti preoccuparti della tua donna. O vuoi tradirla prima delle nozze? Io lo so che per te non è facile. Bravo, che intuito. E lo sai perché non è facile? Perché tutti i giorni non faccio altro che pensare che devo esserci io al posto di Greta. Mi hai fatto male, Roberto. Io non dimenticherò mai il male che mi hai fatto. Sì, Greta. Sei tu e nessun'altra la donna che voglio. La mia donna. Il regalo più bello che la vita potesse farmi. Oggi e per sempre. Passavo di qua, t'ho vista, mi sono fermato. In realtà sapevo che saresti venuto al matrimonio. Sono così prevedibile. Vieni, vieni con me. Andiamo. Ma nel caso di Ferdinando mi sono dovuta ricredere. È diverso da quello che appare, insomma, preferisce passare per un bastardo piuttosto che mostrare i suoi punti deboli. Dove cavolo?
cavolo, è finito. E ha una grande dignità. E questo è uno dei suoi grandi pregi. E poi mi è sempre stato vicino, mi ha rispettata, è cosa che nessun uomo della mia vita ha mai fatto veramente fino in fondo. E questo mi porta a superare ogni cosa. Scusi, posso chiedere a lei? Un attimo solo. Sta cercando questo? Sì. Grazie. Prego.